16 maggio 1792, a Venezia viene inaugurato il teatro La Fenice con l'opera I Giuochi da Grigento di Paesiello e il balletto Amore e Psiche di Viganò. I lavori per la costruzione della sala iniziano due anni prima. La Fenice sostituì il teatro San Benedetto nel ruolo di teatro primario di Venezia.